Ciao bambini! Questa settimana ho pensato di proporvi una canzone che vi piaceva tantissimo. Allora dai, pronti, via le danze! Sono un fungo wachua, velenoso wachua, molto bene wachua, assai goloso wachua, mi hanno cercato wachua. Sono un fungo wachua, velenoso wachua, molto bene wachua, assai goloso wachua, mi hanno cercato wachua, mi hanno trovato wachua. Sono un fungo guacciua, velenoso guacciua, molto bene guacciua, assai goloso guacciua. Mi hanno cercato guacciua, mi hanno trovato guacciua, mi hanno raccolto guacciua. Sono un fungo guacciua, velenoso guacciua, molto bene guacciua, assai goloso guacciua. Mi hanno cercato Wachua, mi hanno trovato Wachua, mi hanno raccolto Wachua, mi hanno lavato Wachua. Sono un fungo Wachua, velenoso Wachua, molto bene Wachua, assai goloso Wachua. Mi hanno cercato Wachua, mi hanno trovato Wachua, mi hanno raccolto Wachua, mi hanno lavato Wachua, mi hanno tagliato Wachua. Sono un fungo Wachua, velenoso Wachua, molto bene Wachua, assai goloso Wachua. Mi hanno cercato Wachua, mi hanno trovato Wachua, mi hanno raccolto Wachua, mi hanno lavato Wachua, mi hanno tagliato Wachua, mi hanno cucinato Wachua. Sono un fungo Wachua, velenoso Wachua, molto bene Wachua, assai goloso Wachua. Mi hanno cercato Wachua, mi hanno trovato Wachua, mi hanno raccolto Wachua, mi hanno raccolto Wachua, mi hanno lavato Wachua, mi hanno tagliato Wachua, mi hanno cucinato Wachua. Sono un fungo Wachua, velenoso Wachua, molto bene Wachua, assai goloso Wachua. Mi hanno cercato Wachua, mi hanno trovato Wachua, mi hanno raccolto Wachua, mi hanno lavato Wachua, mi hanno tagliato Wachua, mi hanno cucinato Wachua, mi hanno mangiato Wachua, mi hanno vomitato Wachua. E perché? Perché sono un fungo velenoso. E perché? perché? Come ce?